27.000 aziende produttrici, 95.000 ettari vitati, di cui l'80% dedicato a DOC e di OCG. Questi i numeri del comparto vino regionale che nella vendemmia 2022 ha prodotto 12 milioni di ettolitri, oltre il 7% in più rispetto all'anno precedente. Un comparto ormai dal successo consolidato al quale Coldiretti Veneto ha dedicato un convegno. Oggi vuole essere un momento di confronto con altre aree che sono vocate alla viticoltura in Italia, pensiamo al Chianti Classico e non solo, proprio per un confronto e per capire quali possono essere le strategie da adottare proprio per mantenere la competitività che il settore vitivinicolo oggi in Veneto sicuramente dimostra di avere. Fondamentale, secondo il presidente di Coldiretti Treviso, un'azione corale che coinvolga anche i piccoli distretti. Vogliamo stimolare quelle aree che riteniamo sono assolutamente vocate, vedi appunto Colli Ugani, Colli Berici, la zona stessa del Piave, che purtroppo in questi anni non si è ritagliato uno spazio sul mercato che meritava, e puntare a un prodotto di qualità con una viticoltura intelligente, sostenibile, con basse rese per ettaro che ci permettono appunto di poter raccontare un territorio che si possa avvicinare a regioni o ad aree che sono sicuramente più blasonate ma non hanno niente di più. Un comparto che nel 2022 ha visto una crescita dell'export pari al più 17%. Un traino inarrestabile è quello del brand Made in Italy, per il quale sono fondamentali le recenti battaglie per difendere l'agroalimentare italiano da un sistema di etichettature fuorviante, discriminatorio e incompleto che favorisce le fake news. L'impegno è totale, anche perché c'è una difesa del prodotto da fare contro le discriminazioni che talune lobby europee tentano di fare, non ultima quella dell'etichetta irlandese che di fatto il pretesto della salute penalizza e discrimina un settore, quello del vino, che invece è un settore florido. È una battaglia che dovremmo fare in Europa e che chi difende il prodotto italiano in Europa, come il ministro Lollobrigida, dovrà fare assolutamente, ma non sarà solo, perché saranno tante quelle nazioni che come noi hanno questo problema e sanno che il vino non va discriminato. All'orizzonte inoltre una previsione sulla crescita della domanda di beni di lusso, vini in questo caso, il cui mercato dovrebbe crescere in valore da ora al 2030 del più 60%. È un mercato nel quale si vendono dei vini che hanno un valore aggiunto maggiore rispetto ai vini più economici. Questo significa benefici per le aziende che li producono naturalmente, benefici per i territori dove vengono prodotti, perché essendo prodotti a maggiore valore aggiunto distribuiscono maggiore ricchezza in tutti quelli che partecipano a questo processo, e poi un aumento dell'offerta veneta in questo segmento, maggiore di quella attuale, che comunque è importante, contribuirebbe a un beneficio anche per il sistema veneto del vino in generale, perché ne aumenterebbe il prestigio e quindi con effetti positivi sull'offerta in generale.